È tornato a trovarci Simone Olianti, psicologo, docente di etica, di psicologia della religione, ma anche life coach, come si dice oggi con questo termine inglese, l'allenatore che ci insegna a vivere. Proprio di vita, di come vivere parlano i suoi libri. Quello di cui parlammo qualche mese fa si intitolava Scegli di vivere, adesso è il coraggio di vivere. Oltre le paure che ci abitano, si parla quindi di paure e di come superarle, di come vincerle. Diciamo intanto, prima di entrare negli argomenti del libro, come nascono questi libri, come nasce questa collana, da una serie di percorsi, di incontri, no? di esperienze, prima ancora che di lettura e di scrittura. Sì, la collana, alla quale questo libro fa parte, è la collana Tutta è Vita, che è un'associazione che si occupa di assistenza e di formazione del personale che lavora con malati in fase terminale e di assistenza anche ai malati. Questo libro nasce anche da degli incontri, da delle conferenze che io tengo ormai da molti anni nella chiesa di Santa Maria a Marciola, sulla collina di Scandicci, dove una volta al mese ci incontriamo con molte persone che partecipano a questi incontri, che frequentano questi workshop e queste conferenze, anche questi workshop di trasformazione personale, dove parliamo soprattutto di tematiche trasversali. Quindi cioè persone che vogliono lavorare su se stessi. Su se stessi, sul proprio cambiamento e per migliorare la propria vita e renderla più degna di essere vissuta, più gustosa. Una cosa che io scrivo nel libro, che secondo me è interessante, è che in natura il coraggio non esiste, esiste la paura. La paura la natura ce l'ha dotata, ce l'ha fornita, importantissima per salvarci la vita, no? Ci vuole un po' di paura, ci vuole un po' di ansia, anche l'ansia un pochino ci vuole perché ci permette di affrontare le situazioni. Il coraggio invece non esiste in natura, è semplicemente la scelta di affrontare una paura e fare il passo avanti piuttosto che fare il passo indietro. Quindi un coraggio che richiede consapevolezza anche, che non è spregiudicatezza o avventatezza, no, lanciarsi nelle cose senza il coraggio è soprattutto una scelta, direi, della mente e del cuore di affrontare un ostacolo, di affrontare una difficoltà. La vita è piena di difficoltà. Se noi non ci attrezziamo ad affrontarle e non siamo in qualche modo corredati da una visione di fiducia e di speranza nella vita, è più difficile questo passaggio. Ora, la cosa interessante, secondo me, di questo libro è che io non ho parlato delle paure dal punto di vista clinico, no? Questo non è un trattato di psicologia clinica per quanto mignon. A me interessava individuare alcune forme di paura, di cui di solito nei trattati di clinica non si parla, che non sono delle fobie, no? Ma piuttosto delle forme di paura esistenziali che possono inibirci la voglia, la motivazione, la capacità, il gusto di vivere. Quindi non fare una cosa perché si ha paura di come potrebbe andare o del giudizio degli altri o di... Sì, per esempio io ho individuato 8 paure e 14 forme di coraggio, no? Fra le paure ho individuato innanzitutto la paura dell'inedito, no? Cioè la paura di affrontare situazioni nuove, di affrontare cose nuove, la paura di affrontare qualcosa che non abbiamo mai fatto, no? Questa è una paura che può essere molto invalidante. Poi la paura dell'altro. No, oggi mi sembra molto attuale questa paura dell'altro, perché viviamo in un clima anche politico e sociale dove si incrementa la paura per il diverso, per l'altro, ma la paura anche dell'altro che sta in casa tua, perché poi se ci pensiamo bene... O del vicino di casa. O del vicino di casa, o di quello che sta a scuola con te o nel lavoro con te. La paura della libertà, per esempio, può sembrare una cosa strana, no? Che gli esseri umani abbiano paura della libertà, eppure io qui nel libro faccio alcune considerazioni importanti su come si ha paura anche della libertà e di quanto si preferisce spesso vivere in una situazione di maggiore costrizione per avere sicurezze e di quanto la libertà invece sia difficile perché ci costringe a decidere, ci costringe a fare delle scelte. Ovviamente Dostoevskij che su questi temi ha scritto cose bellissime. Infatti io ho citato quel passaggio del grande inquisitore nei Karamazov dove
l'inquisitore, interrogando Gesù Cristo, dice: ma chi gliel'ha data a fare tutta questa libertà che non sanno che farsene, no? Rispetto a questo c'è la scelta del coraggio, che richiede appunto, come dicevamo, una forza, una decisione anche, una consapevolezza, una maturazione. Sì. La scelta del coraggio, come dicevo, io ho individuato anche qui alcune forme di coraggio. È interessante per esempio che se noi, qui lo scrivo nel libro, se noi andiamo a vedere i sinonimi di paura ne troviamo a decine, no? Ma se andiamo a cercare sinonimi di coraggio bisogna ritornare a termini ormai desueti, addirittura risalenti al XX, ardimento, no? Audacia, temerarietà, intrepidezza, cioè tutti i termini ormai sono desueti, non si usano più. E che forse vogliono dire anche cose diverse da come dire anche cose diverse. Io qui ho scritto appunto una frase di Dostoevskij che è molto bella, secondo me, tratta dai fratelli Karamazov, quando lui dice che amare la vita anziché il senso della vita, certamente, amarla prima di ragionare, senza logica, solamente allora se ne capirà il senso, no? E qui ho individuato alcune forme di coraggio, e poi sono alcune, sono già 14, potrebbero anche aumentare. Io ho individuato queste forme di coraggio che secondo me oggigiorno sono molto importanti. Ecco, a partire dal coraggio della povertà, che non vuol dire la miseria, ma vuol dire che cosa conta nella tua vita, no? Cioè, tu hai un tempo limitato dove non ti porti dietro nulla, come dice Papa Francesco, quando ti fanno il funerale non è che c'è il camion di traslochi dietro. Il coraggio della povertà è imparare nella vita a lasciare le cose, prima che le cose lasciano noi sostanzialmente. Poi il coraggio di sognare, perché come scriveva giustamente Emmanuel Mounier, uno che non sa sognare una cattedrale non è in grado neanche di costruire una soffitta, di progettare una soffitta, no? Quindi se uno non è capace di sognare, questa è la nostra ricchezza più grande. La ricchezza più grande che ha l'essere umano è la capacità di immaginare, la capacità di sognare la propria vita. E a volte però ci si rinuncia perché magari E a volte ci si rinuncia, ma ci espone questo a una profonda frustrazione molte volte, no? Ecco, questo mi ha colpito molto, perché quando si pensa al coraggio, oggi si pensa alla capacità di sopraffare l'altro, cioè di coraggio fa pensare alla forza, all'essere superiore all'altro. Invece ecco, il coraggio anche il coraggio di accogliere, di convivere e di far fruttare la nostra debolezza è una forma di coraggio più alta, perché noi quando scappiamo dalla nostra vulnerabilità e dalla nostra debolezza in genere combiniamo i guai più grossi, a partire dalle persone che abbiamo accanto e che ci stanno vicine, no? È lì che combiniamo anche i guai più grossi, quando si scappa dalla nostra debolezza. In fondo anche amare, quando io dico la paura di amare, noi non abbiamo paura di amare, noi in realtà abbiamo paura della nostra vulnerabilità, cioè abbiamo paura di consegnare all'altro o all'altra la nostra vulnerabilità. Quindi la forma del coraggio della debolezza è una delle forme di coraggio più grandi, perché ci permette davvero di entrare in delle relazioni autentiche con gli altri, in delle relazioni davvero significative. Così come il coraggio di perdonare, se vogliamo. Coraggio di perdonare. Io il tema del perdono è un tema trasversale, i miei libri, anzi il libro che sto scrivendo adesso, che compirà questa trilogia, è proprio sull'amore e sul perdono. Io ho parlato nel mio perdono nel mio primo libro, ho parlato a lungo, anche insomma a lungo, considerando la piccolezza del testo, anche del perdono, mettendo anche dei passaggi sul perdono in questo libro. Coraggio di perdonare è soprattutto la scelta di perdonare. E la scelta di perdonare richiede molto coraggio, perché la nostra natura, l'istinto, la reattività ci porterebbe a reagire a un torto, a una sofferenza, a un dolore che ci hanno provocato. A reagire o a scappare, o a scappare. Coraggio di perdonare è la scelta della volontà di voler perdonare. Qualche volta i sentimenti si allineano rapidamente, qualche volta ci vuole 20 anni, però la scelta di perdonare innesca un processo, innesca il processo del perdono, che poi può durare anche 20 anni, ma intanto il processo, cioè il perdono ti permette di sbloccare il torcicollo che ti tiene ancorato al trauma e rischia di tenerti ancorato al trauma per 20 anni, per 30 anni, talvolta per tutta la vita. Nella mia pratica di accompagnamento delle persone mi capita spesso di incontrare persone che hanno 70-80 anni e che ancora sono ancorati, no? Surgelati, mi verrebbe da dire, in un trauma che si portano dietro da decenni per l'incapacità o la non volontà di perdonare. Quindi il coraggio di perdonare credo
sia una delle forme di coraggio più importanti, perché ci permette di ricreare la nostra vita, di dare un'opportunità di liberazione interiore alla nostra vita e di ricreare le relazioni con gli altri in una maniera nuova. Insomma, tante forme di paura e tante forme sì, di coraggio. Lasciamo a chi vorrà leggere questo libro la possibilità di scoprirle, di approfondirle, o a chi magari vorrà partecipare agli incontri di Marciola sulle colline di Scandicci, o agli incontri della Villa Il Palco. O agli incontri della Villa Il Palco con i ricostruttori, dove facciamo appunto un percorso, un master, un percorso anche di formazione proprio per le persone che accompagnano altre persone che accompagnano altre persone in situazioni di malattia, di sofferenza, di vicinanza alla morte. L'ultima forma di coraggio di cui si parla proprio questa, il coraggio di affrontare anche il dolore, la malattia, la morte. Conclude il libro proprio con una suggestione molto bella, no? Che io ho tratto da un famosissimo libro che è uscito ormai tanti anni fa, che era un libro di Raymond Moody, che in qualche modo si occupava di esperienze premorte, no? Cioè di quelle persone che avevano vissuto una situazione di coma prolungato e che avevano fatto questa esperienza un po' strana, un po' particolare. Ed è interessante perché queste persone, indipendentemente dalla loro fede religiosa, dalle loro culture, dalle loro credenze, dalla loro formazione culturale, sociale, eccetera, raccontavano più o meno tutti un'esperienza simile, no? Cioè che in questa specie di galleria di luce in cui si trovavano, a un certo punto è come se arrivassero alle soglie di una porta dove c'era una specie di San Pietro che faceva un esame per farli entrare, no? E l'interessante è che questo esame era su 2 domande, no? Sostanzialmente, cioè tutta la nostra vita alla fine sarà pesata su 2 domande, su quanto abbiamo imparato e su quanto abbiamo amato. Ecco, imparare ad amare sono le 2 cose per cui vale la pena davvero di aver coraggio, il coraggio di vivere. Grazie a Simone Orianti.